passione un volo di farfalle si disegna nel cielo e abbraccia le nuvole che danzano col vento un tango passionale che annaffia i fiori delle sue lacrime felici una gonna si alza al ritmo di e invita una guida ad affiancarla graziosa e ferma le linee sinuose del corpo che riscaldano il tempo un brevido di baciata lungo la schiena che in punta di piedi invade lo stomaco due giri fianco contro fianco e il fuoco che consuma lo sguardo un giro di waltzer che scuote la testa e come una splendida ebrezza scende lungo le gambe e travolge i sogni reali un lento melodico ed intimo due respiri che si uniscono su note pacifiche condivise in un cuore comune la tua mano contro la mia che batte il tempo della vita un invito a ballare una sfida da giocare